...perfetto di Imagine, una delle canzoni più belle della storia moderna della musica. Il messaggio di marce e amore contenuto nel suo testo ha trasformato un sebrano pieno d'inno per moltissime persone. Bastarebbe il testo per vogliere qualcosa di speciale in questa canzone. John Lennon, questo brano del 1971, ci indica ad immaginare un mondo diverso, un mondo migliore. Il concetto fondamentale è che se tutti immaginiamo un mondo migliore, sarà più facile raggiungere un futuro migliore. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti.